we are going to cook orecchiette with broccoli. The ingredients required are sardines, sea salt, extra virgin olive oil, orecchiette pasta, and broccoli rape. Broccoli rape is also known as turnip tops. Riempi una ciotola con acqua fredda e fai sciogliere un cucchiaino di bicarbonato per disinfettare la verdura. Fill a bowl with cold water and dissolve 1 tablespoonful of bicarbonate of soda, which acts as a disinfectant. Adesso puliamo le cime di rape. Now we are going to clean the broccoli. Devi cucinare solo le foglie piccole, medie e il fiore. Le foglie grandi no, perché sono troppo dure. You need to cook only the small and medium-sized leaves and the inner flower, discarding the hard stalks and larger leaves. La parte dura e lo stelo vanno buttati. The next step is to cut off the bottom of the main stalk and discard it. Fai una croce alla base del fiore. Make an incision forming a cross at the base of the flower part between the tender leaves. Lava bene le cime di rape prima di immergerle nell'acqua bicarbonato. Wash the flower and tender leaves well before putting them into the water with bicarbonate of soda to soak. Lasciale in acqua per 5 minuti. Leave to disinfect for 5 minutes. Togliele dall'acqua e scolale con lo scolapasta. Take the broccoli out of the water after 5 minutes and do not rinse again, but put into a colander with care. In una pentola grande fai bollire e poi aggiungi mezzo cucchiaio di sale iodato. Unisci le cime di rape e fai cuocere per 10 minuti a fuoco alto. In a large saucepan, boil cold water and upon boiling point, add 1/2 tablespoonful of sea salt. Immerge the broccoli and boil for 10 minutes on a high flame. Sbuccia 2 spicchi d'aglio. Peel 2 cloves of garlic. Dissala le acciughe con acqua e asciugale bene con un tovagliolo, perché le friggeremo nell'olio d'oliva. Fai attenzione che non vi cada dentro all'olio l'acqua. Clean all the salt from the sardines, first by a little scraping, and then rinse in cold water. Dry well with a clean napkin to prevent any remaining water spitting when coming into contact with hot olive oil.
Versa l'olio extravergine di oliva in una pentola bassa e larga. Pour extra virgin olive oil into a large deep frying pan. Fai scaldare l'olio per 10 secondi e metti 2 spicchi d'aglio. Heat the oil for 10 seconds and put in 2 cloves of garlic. L'aglio non deve scurirsi, altrimenti darà un cattivo sapore. The garlic mustn't be fried too dark or else it will have a bad taste. Aggiungi le acciughe e fai cuocere per un minuto a fuoco medio. Add the sardines and cook on a medium flame, frying for 1 minute. Gira le acciughe dall'altra parte e spegni il fuoco. Turn the sardines over onto the opposite side and turn off the flame. Dopo 10 minuti le cime di rape sono cotte. Toglile con una schiumerola e mettile in una ciotola. After approximately 10 minutes, the broccoli should be cooked. Drain with a slotted spoon from the oil and put into a bowl. Useremo l'acqua di cottura delle cime di rape per cuocere le orecchiette. Quindi versa le orecchiette nell'acqua e cuocili per il tempo di cottura scritto sulla confezione. Cuoci sempre a fuoco medio. We shall be using the boiling water where the broccoli was cooked to also cook the orecchiette. Therefore, continue by immerging the orecchiette pasta into the boiling water and cook for the amount of time advised on the confectionery packet. Boil on a medium flame. Girale spesso con il cucchiaio di legno. Stir well with a wooden spoon. Scola le orecchiette con lo scolapasta. Drain the orecchiette pasta now cooked into a colander. Accendi il fornello e versa le cime di rape nell'olio. Relight the flame and pour the previously cooked broccoli into the oil where the garlic was fried. Fai cuocere per un minuto a fuoco medio. Cook for 1 minute on a medium flame. Versa le orecchiette e amalgama bene per 2 minuti a fuoco alto. Now pour also the orecchiette pasta over the broccoli and stir everything together. Broccoli, orecchiette and the oil with the garlic removed. With a wooden spoon, stir for 2 minutes on a high flame. Adesso sono pronte. Puoi impiattare. Buon appetito. Now the dish is ready to be served. Buon appetito.